brani intrecciati, le tue dita quando incontrano le dita di chi per caso dice come un'altra mattina sia la tua assenza altra. Dove si trova la cella Concia in questo alveare enorme, nella sua ridicola infinitesimale essenza? Dove stanare, miele, non tutto questo emetico fiele con cui ti sei così curato di intendere aria e abiti? Dove è collocata la nicchia succulenta dei sensi di questo campo di certo santo? Dove escludere sagace gli stessi costruttori di Tebe Sette Porte, schiacciati sotto i macigni di un celebrato potente? Dove possa reperire il tuo sguardo più onesto non sempre tutto quel fumo atto solo a incatramare fino al midollo il nucleo dell'atomo del nulla elargito a piene mani dalla tua generosa avarizia a me che adesso mi aggrappo agli aghi per discernere chiare le mie algie dalle tue dolcezze crudeli? Infinito compiaciuto di serrare un lucchetto dopo l'altro al mio passaggio di mendicante di me. No! Agganciata al vento, la luna ondeggia sul mare dormiente. Tu ritrovi occhi per vedere in te. Domani sarà domani. C, D, E, F, G, H, I, lunga, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Si nutre di luce la pietra che porti al collo diamante, ma non hai amato. Ritorna riflessa se la spezzi in altri participi. Camminare coi tuoi piedi in una strada assolata, poggiare pianta e dita, evitando spine e buche. Cerchi di salire alto per soffrire di meno, per donare quale tempo possa rimanere adesso.
Quali pietre preziose leviga al mare lucente adesso, correndo e ricorrendo i suoi precisi tempi. Tu non me lo dirai. Rimane in me il profumo, correndo e ricorrendo coi miei dispersi tempi. Quali pietre preziose. Sotto i portici ci siamo specchiati mille, mille volte. Ci siamo rincorsi a per di fiato ore, per non dire nulla. Ci siamo poi baciati, lontano dai portici, forse lontani dal cuore. Per questo io guardo i portici adesso, per non dire nulla a per di fiato ore. Gridare a un Dio sordo il breve dolore di farfalla che un solo giorno vive, poi si scioglie al sole, manovrato da un Dio cieco che brucia gli stagni dove a malapena noi sostiamo. Di quel Dio che è parola, ma è muto, per dire come spezzi le catene lo schiavo, spacchi gli orologi il tempo, nessuno sa rispondere mai, nessuno sa rispondere mai. Questi cerchi tetri e chiusi, ti sei riserrato, non alzi la testa, subisci il malessere come fosse un amuleto, inutile preoccuparsi per te, tieni stretto il tuo gomitolo, è più rassicurante di me. Non posso certo darti torto. Thank you.